E' accontentato di mattina, quando una folla lenta passa, che tutto il campo asce si raggrina. Si mette a pressa essa e non la lascia. Dalla corona di Gesù una spina, pogna il cuore a tutto l'ultrapassa, interamente che la Vergine cammina. Miesa la gente la peccata cassa, ma la maronna, avesse dalle figlie stise, abbrotate, danza le lenzuole, che ha la faccia schiacciata dalle ciglie. E' la folla che sente il dolore, che non se luce dice queste parole. Oggi la croce tu furia, signore. Oggi questa croce tu furia, furia, canta la folla e questa processione, che mette tutta assieme per la via, l'Uric, l'Artesciana e l'Ucafona. Per tutto il giorno della malinconia tu piante, la pietà d'afflizione, perché la mamma, che la litania, perché il lardegno della passione. Tu vide che la scala è l'assassina, la lancia che la pette la custata, la spogna che le fele era inzuppata, le galle che cantate la maturina, croce, martielle, chiovo e quando è chiuse il vetto alla servizio di Gesù. Grazie. Grazie.